chi si crede di essere quella ragazza a che fare con l'uomo sbagliato proprio così nessuno dice di no gastone cacciato respinto umiliato sulla pubblica piazza non lo posso sopportare ancora birra e a che serve è inutile sono finito ah no gaston devi solo tirarti un po' su mi spezza il cuore guardarti gaston non ti ho mai visto più giù tutti ti vogliono bene gaston anche con un occhio blu ognuno in paese impazzisce per te e adora ogni cosa che fai tutti i ragazzi si ispirano a te e non c'è chi non sa come mai il più dritto è gaston il più forte è gaston il tuo collo è il più forte di un tronco gaston in città tu sei l'uomo più bello maschio più maschio non c'è chiede a tizio semplogno marcello ti diranno che ti fanno solo per te ranchito gaston che graziosa fossetta sul vento gaston la mia madre è imponente di Dimmi tu per il grande mito Gaston E il cinque di per le in più da Tu vali di più gli altri fanno pietà Ma è da Gaston, ci bastona Gaston Nei pestaggi ti azzanna che gli era Gaston Il suo corpo è prestato e perfetto Ho bicipiti in gran quantità Su di lui non c'è un solo difetto E già, e guardate che mare di periccio qua Mimitoso Gaston, Mimitoso Gaston Nelle gare di sputi è grandioso Gaston Dalla bocca mi partono dei siluri Attenti a Gaston Da bimbo mangiava ogni giorno Già quattro dozzine di uova alla corsa Adesso ne mangio anche cinque dozzine E guardate la stanza E ho Mimitoso Gaston Mimitoso Gaston Mimitoso Gaston Ehi, cocky! Ehi, cocky! Ehi, cocky! Ehi, cocky! Ehi, cocky! Ehi, cocky! Brindiamo! Offre le tonne! Aiuto! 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 Ehi, ho bisogno di aiuto! Mori! Ho bisogno di aiuto! L'ha presa! L'ha rinchiusa nelle prigioni! Bell! Non c'è un minuto da perdere e dobbiamo andare a salvarla! Mi aiuterete? Ehi, chi ha rinchiuso Bell nelle prigioni? La bestia! Un'orribile, mostruosa bestia! Ed è una bestia grande? Ma scherzi! Con due spaventosi architagli! Sì, sì! Bruttissimo brutto! Sì, bruttissimo brutto! Ed è le zanne affilate! Sì, sì! Mi aiuterete? Sì, sì! Ti aiuteremo! Ti aiuteremo! Oh, grazie! Ma che fate? Che sono fate? Che... Ma... Sola giù! E la salverò da solo! No! Quel vecchio pazzo! Quel vecchio pazzo! E tu sai che stavo pensando? Pensare fa male! Lo so! Ma quel mezzo svitato è il suo padre Ed è fuori di testa un bel po' Dall'istante che ho visto quel fesso C'è un'idea che si agita in me Ho giurato che mi sposerò quella belle Ed un piano migliore non c'è! Sei io! Ma sì! Allora noi! Ma lo farebbe! Indovina! Ho capito! Oh! Sì! Ma che mente, Gaston! Che fedente, Gaston! Fa internare un innocuo e innocente, Gaston! Non stare con intelligenza Ti sporchi le mani se puoi Non ho mai pesi sulla coscienza Ma soltanto se ottieni le cose che vuoi Che cervello, Gaston! Quanto è bello, Gaston! Non finisce più stori, tornello, Gaston! Presto, presto, leggeremo il suo matrimonio Che mi tosse, Gaston! Che mi tosse, Gaston! Che mi tosse, Gaston! Che mi tosse, Gaston! Com�a culupgré il suo matrimonio